OFELIA Sull'acqua calma e nera, dove dormono le stelle, come un gran ciglio, ondeggia la bianca Oferia. Ondeggia lentamente, stesa fra i lunghi veli. Dalle selve lontane, sodono grida di caccia. Sono più di mille anni che la triste Oferia passa, bianco fantasma, sul lungo fiume nero. Sono più di mille anni che la sua dolce follia mormora una romanza alla brezza della sera. Il vento bacia i suoi seni ed ischiude a corolla i grandi veli cullati mollemente dalle acque. I salici, frusciando, piangono sulla sua spalla, sull'ampia fronte sognante si chinano le canne. Le ninfee sfiorate le sospirano intorno. Ella risveglia a volte, nel sonno di un lontano, un nido da cui sfugge un piccolo fremer d'ali. Un canto misterioso scende dagli astri d'oro. O pallida Oferia, bella come la neve, tu moristi fanciulla da un fiume rapita. I venti che precipitano dai monti di Norvesa ti avevano parlato dell'aspera libertà. E un soffio, sconvolgendo le tue folte chiome, all'animo sospirante portava strani fruscii. Il tuo cuore ascoltava il canto della natura nei gemiti delle fronde, nei sospiri delle notti. L'urlo dei mari in furia, come un immenso rantolo, spazzava il tuo seno acerbo, troppo dolce ed umano. E un mattin d'aprile, un bel cavaliere pallido, un povero folle, si sedette muto ai tuoi ginocchi. Cielo, amore, libertà, qual sogno, mia povera folle, tu ti scioglievi a lui come la neve al sole. Le tue grandi visioni ti strozzavano la parola e l'infinito tremendo smarrì il tuo sguardo azzurro. Ed il poeta dice che ai raggi delle stelle vieni a cercar di notte i fiori che cogliesti ed aver visto sull'acqua, distesa fra i lunghi veli, la bianca Ophelia a ondeggiare come un gran giglio. La bianca Ophelia a ondeggiare come un gran giglio. La bianca Ophelia a ondeggiare come un gran giglio.